qualunque monaco girovago può fermarsi in un tempio zen a patto che sostenga coi preti del posto una discussione sul buddismo e ne esca vittorioso se invece perde deve andarsene via in un tempio nelle regioni settentrionali del Giappone vivevano due confratelli monaci il più anziano era istruito ma il più giovane era sciocco e aveva un occhio solo arrivò un monaco girovago e chiese alloggio invitandoli secondo la norma a un dibattito sulla sublime dottrina il fratello più anziano che quel giorno era faticato dal molto studio disse al più giovane di sostituirlo vai tu e chiedigli il dialogo muto lo ammonì così il monaco giovane e il forestiero andarono a sedersi nel tempio poco dopo il viaggiatore venne a cercare il fratello più anziano e gli disse il tuo giovane fratello è un tipo straordinario ne ha battuto riferiscimi il vostro dialogo disse il più anziano beh spiegò il viaggiatore per prima cosa io ho alzato un dito che rappresentava buddha l'illuminato e lui ha alzato due dita per dire buddha e il suo insegnamento io ho alzato tre dita per rappresentare buddha il suo insegnamento e i suoi seguaci che vivono la vita armoniosa allora lui mi ha scosso il pugno chiuso davanti alla faccia per mostrarmi che tutti e tre derivano da una sola realizzazione sicché ha vinto e io non ho nessun diritto di fermarmi e detto questo il girovago se ne andò dov'è quel tale? domandò il più giovane correndo dal fratello più anziano ho saputo che hai vinto il dibattito io non ho vinto un bel niente voglio picchiare quell'individuo raccontami la vostra discussione lo pregò il più anziano accidenti appena mi ha visto lui ha alzato un dito insultandomi con l'allusione che ha un occhio solo dal momento che era un forestiero ho pensato che dovevo essere cortese con lui e ho alzato due dita congratulandomi che avesse due occhi poi quel miserabile villano ha alzato tre dita per dire che tra tutti e due avevamo soltanto tre occhi allora ho perso la tramontana e sono balzato in piedi per dargli un pugno ma lui è scappato via e così è finita grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti